Musica 40 Stringe Sinistra 5 Corta 50 Anticipa addosso Destra 5 Subito Sinistra 5 40 Destra 4 Più più taglia Preciso 50 Taglia Destra 6 30 Attenzione Sinistra 4 Meno meno su dosso Apre lunga lunga 30 Al cartello Destra 4 Media 100 A rovescio Ritarda poco Destra 4 più più E tieni sinistra Per dosso dritto 40 Anticipa taglia Destra 5 Meno Apre 6 Su dosso Lunga al cartello 50 Fina a casa Anticipa sinistra 3 più più Per destra 5 Apre Esce sabbia 50 Anticipa destra 5 Meno Subalzi 50 Albiri Anticipa sinistra 5 più più 100 Al cartello Sinistra 5 Più più lunga Su dosso 70 Al blu Vidio in sinistra 2 Non tagliare Chiude 150 Sinistra 4 Più più 100 Destra 5 Lunga 80 Tieni destra Per chicane E sinistra 6 100 Rovescio Più in destra 3 150 Sinistra 5 Esce su dosso Lungo dritto E tieni sinistra Per destra 6 Meno 80 Al palo Anticipa Sinistra 4 Più più Veloce 70 Destra 6 30 Attenzione Anticipa Sinistra 4 Più 100 Più in destra E chiude 6 Meno Lunga Rovescio Esce su dosso Dritto 100 Destra 6 70 Destra In sinistra 4 Più più 30 Anticipa Destra 3 Per sinistra 5 Su dosso Apre 50 Anticipa Sinistra 4 Più più Veloce 30 Tieni sinistra Per dosso Dritto 70 Sinistra 4 Più Attenzione Vivi Destra 1 Prima della casa E apre 3 80 Al palo Anticipa Sinistra 4 Più più E destra 6 100 Molta attenzione Sinistra 6 Per destra 3 Più più Dietro al palo 50 Sfiora Sinistra 5 Corta 50 Attenzione Dosso lungo Destra 4 Più più 40 Destra 4 Più Destra 4 Taglia preciso Per sinistra 6 Lunga lunga Attenzione Chiude 2 Scivola al turco 80 Meglio di 1 Allo stop Vivi Sinistra 3 Rotto Non tagliare E apre 5 Pioppi 80 Destra 4 Più 50 Destra 6 E sinistra 5 Meno meno Chiude Tieni Per attenzione Destra 4 Più più 100 Al palo Vivi In sinistra 1 Non tagliare Non si vede 100 Destra 6 150 Attenzione Stringe Taglia mezzo Destra 4 Più più 100 Tornate Sinistro Ora sinistra 4 Più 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 raz need Tornate 1 4 2 2 2 3 2 3 2 2 1 7 9 9 Grazie.